Nel video si vede l'albero che appare saldamente ancorato al terreno, poi improvvisamente in pochi istanti si piega. Le radici si sollevano, il tronco precipita nel vuoto dopo aver divelto parte del camminamento che corre attorno alla gola e danneggiando il muretto di protezione. È accaduto sabato sera all'orido di Bellano, uno dei luoghi di maggior richiamo turistico del territorio. A immortalare la scena le telecamere del sistema di videosorveglianza, circuito chiuso. Un grosso platano si è scantato nella gola dell'orido, si tratta di una pianta secolare, è cresciuto in un luogo impervio, senza possibilità di avere un apparato radicale commisurato le sue dimensioni e peso. Cadendo ha danneggiato il muro di cinta e parte della passerella, fortunatamente non ha provocato alcun danno a persone, spiega il sindaco Antonio Rusconi. Sono stati subito mobilitati i tecnici, sia per recuperare e rimuovere la pianta crollata, sia per ripristinare quanto prima i danni e le condizioni di sicurezza. Nel frattempo è stato interpellato un agronomo per una ricognizione generale dello stato degli altri alberi per scongiurare il rischio di episodi analoghi. L'orido rimarrà aperto, fino al tratto interessato dal crollo, in completa sicurezza. I tecnici si sono messi subito al lavoro per ripristinare il prima possibile quanto danneggiato, rassicura il primo cittadino. L'orido di Bellano è una gola naturale creata dal fiume Pioverna, le cui acque nel corso dei secoli hanno modellato gigantesche marmitte e suggestive spelonche. È una delle più note località dell'Ario.